In questa puntata di Trieste d'Arte ci occupiamo della collezione Maya Cesare Fabietti. Vi avevamo giusto accennato qualche puntata fa, magari troppo velocemente, e invece in questa puntata ne parliamo più diffusamente, sempre con la dottoressa Marzia Vidulli che è al mio fianco. Allora, intanto da che cosa cominciamo, dottoressa Vidulli? Io direi parliamo prima di Cesare Fabietti, perché è anche un personaggio straordinario, se vogliamo. Assolutamente sì. Mi fa piacere innanzitutto parlare di questa collezione in agosto del 22 perché sono 20 anni, esattamente il 24 agosto del 2002, che questa collezione è stata donata al Museo di Trieste. È una nicchia, un particolare un po' separato dal resto delle collezioni, ma fa parte della storia triestina, perché Cesare Fabietti è triestino. Nasce a Trieste nel 1934, studia agraria a Bologna, compagno di università di Ernesto Illi, il fondatore della Illi Caffè, ma Fabietti va a cercare fortuna nel mondo, va in America all'inizio degli anni 50, sono gli anni in cui non si riesce a entrare negli Stati Uniti perché c'è un numero chiuso, lui va in Guatemala e poi accetta un incarico in El Salvador, una avventura pionieristica, quella di creare una piantagione nuova di cotone. Deve arrivare sul posto in aereo, quindi prende anche la patente di volo e in questa occasione evidentemente trova i reperti che poi sono stati donati. Però, oltre a spedirli a casa a sua madre, non ne fa più nulla. Durante il resto della sua vita viaggia in tutti i continenti, fa sempre l'agronomo e l'entomologo, non studia gli insetti come i miei colleghi di storia naturale, ma cerca di sterminarli nell'agricoltura. E alla fine arriva a Fresno, si innamora del luogo e con grande sforzo riesce a piantare una vite e ad avere quindi una produzione di vino californiano. Nel frattempo sposa un'italiana, un'altoatesina, e poi muore il 30 dicembre del 1999. Possiamo dire che è un uomo dell'altro secolo. E parliamo anche della cassa, che rimase intatta praticamente, non venne aperta. Non venne aperta e fu portata a casa della moglie in Alto Adige, e rimase chiusa perché lui non volle dire che cosa c'era e perché c'era questa cassa. Così nel 2001 la famiglia si ritrova un'estate ad aprire questa cassa. È simpatico perché si fotografano anche con i cacciavite, gli attrezzi, e tutti insieme aprono la cassa e scoprono questi oggetti tutti avvolti nella carta di giornale. In un vaso trovano un fogliettino che dice Lempa. Lempa è il fiume che, come il nostro Po, il principale fiume di El Salvador, ed è appunto in questa zona pianeggiante e molto fertile che c'era la piantagione. Si chiedono cosa fare di questi oggetti. La cugina triestina dice: beh, Cesare era triestino, la cassa era arrivata addirittura in via San Giacomo in Monti 10, quindi qua vicino, poco distante. La regaliamo, la doniamo al Museo di Trieste. Il nostro direttore di allora, il compianto Adriano Dugulin, corre subito a recuperare la cassa e 20 anni fa, in agosto, mi arriva con questa cassa e mi dice: Marzia, questa è la nuova donazione, ho promesso che in un anno la studiamo, la esponiamo, viene da El Salvador. Da El
El Salvador, cioè la mia cultura non arrivava al Centro America. È stata una bellissima esperienza perché ho chiesto aiuto, ovviamente, ho chiesto aiuto a Roma, al Museo Pigorini, il museo preistorico etnografico, che ha le collezioni dei diversi continenti. Ho avuto contatto con il responsabile dell'America, il dottor Cavatrunci, che mi ha mandato una sua studentessa, ci ha messo in contatto con un professore di Parigi, della Sorbonne, che ha scritto il testo introduttivo di inquadramento, quindi il catalogo, alcuni testi scritti dalla moglie, da Ernesto Illi e dagli amici, ed ecco il catalogo e l'esposizione. Quali sono le caratteristiche allora degli oggetti esposti che possono essere ricondotti a più tipologie, insomma? Sono reperti unitari, quindi trovati in una zona ristretta e una zona che aveva anche dei caratteri particolari, perché era già stata fatta una ricerca di superficie in quel territorio e quindi i nostri oggetti rientrano benissimo nel quadro che si era fatto. Sono degli oggetti come alcuni vasi. Questi vasi non sono fatti al tornio, perché prima dell'arrivo di Colombo in America non conoscevano il tornio e i vasi venivano fatti come nella nostra preistoria. Sui castellieri del nostro Carso lavoravano nel millennio prima di Cristo come questa cultura che risale invece al primo millennio dopo Cristo. Creavano una lunga corda di argilla che veniva avvolta a formare le pareti e poi con le mani si lisciava in modo da togliere tutte queste ondulazioni, però toccando questi vasi si sente ancora come sono stati creati. Hanno poi un particolare modo per essere colorati con dei colori rossi ed è proprio una ceramica Usulután, che è il distretto dove sono stati trovati i nostri pezzi e che si diffondono in tutto il mondo Maya. Questo territorio è un po' al confine del grande mondo Maya, però risente di questa civiltà. Siamo quindi tra 600 e 1000 d.C. Ci sono vasi con piedini che le tengono alzate o addirittura alti piedini che sollevavano dei vassoi. A noi rimangono questi piedini che sono figurati con dei volti fantastici, grotteschi. Questi piedini sono vuoti all'interno, c'è un sassolino e hanno dei buchetti perché muovendoli fanno un suono. Sono dei sonagli, quindi dovete immaginare le offerte allo spirito su questi vassoi che venivano scossi e il rumore richiamava lo spirito a cui si volevano fare le offerte. Siamo in questo mondo sciamanico che tanto ci affascina. Ci sono altri oggetti come quei dischetti rotondi di argilla e di pietra che sono null'altro che le fusaiole che venivano usate per filare il cotone e tessere gli abiti, quindi produzione e lavorazione del cotone. C'è quassù un strumento che serviva per macinare il grano, il mais, che era la base dell'alimentazione di questo popolo. C'è poi un oggetto che riproduce una zucca. Mangiavano quindi mais, fagioli, zucche e un'alimentazione molto semplice e naturale. E poi in questa collezione ci sono soprattutto figurine. Ecco, e le figurine ci aiutano molto, no, dottoressa Vidulli, anche a ricostruire determinati usi e costumi che per certi aspetti possono sembrare addirittura estremi, come per esempio la deformazione cranica, che tra l'altro curiosamente era riservata, se ho letto bene, alle classi alte. Certo, era un segno di distinzione. Ai bambini nei primi 6 mesi di vita mettevano delle tavolette di legno sulla fronte e dietro e stringevano in modo che la forma del cranio fosse più alta e era un segno di nobiltà.
Questo popolo, a differenza dei Maya e delle altre culture, non si faceva segni sul viso, sul viso e altre cose, soltanto questa deformazione. E lo vediamo sui volti maschili soprattutto, che hanno dei copricapi particolari formati da alcune placche orizzontali, sulle quali vediamo anche una testina di un uccellino e a fianco dei tratti che indicano le piume. Dobbiamo immaginare questo grande amore per le piume colorate di questi uccelli locali, che erano anche questi un simbolo, un po' come conosciamo con gli indiani d'America, no? Questo gran uso delle piume dei grandi capi e degli sciamani stessi. C'è un'altra curiosità, se vogliamo, no, dottoressa, che riguarda proprio le testine di cui stiamo parlando. Questi buchi in corrispondenza, si potrebbe dire, quasi del naso e delle orecchie. Sì, le statuine sono nude, anche quando si è conservato il corpo, però hanno dei gioielli, delle grosse collane che ricordano le collane di giada del mondo Maya, ma anche delle protezioni per orecchi e naso, cioè i due fori da cui poteva entrare il male e poteva uscire la forza vitale, e quindi usavano dei grandi orecchini e anche delle decorazioni nasali che proteggevano quindi queste parti del corpo. Si può immaginare, forse ci sposteremmo troppo in là, che adesso, non so, il piercing ed altre cose possano in qualche modo derivare da tutto ciò, oppure veramente è un'interpretazione troppo audace? Ma io credo di sì, anche i tatuaggi che decoravano il corpo risale a queste civiltà antiche. Quindi non c'è niente di nuovo quando uno si fa forte di tatuaggi ed altro, insomma, questo magari... Le scarnificazioni, per fortuna, ancora non sono di moda. Che cos'altro ci dice questa raccolta, dottoressa, di quel periodo, di quelle popolazioni anche? Abbiamo parlato dell'uomo, ma ci sono anche delle testine femminili, e quindi l'acconciatura femminile, che ricorda moltissimo quelle attuali, è formata da trecce e da una stoffa che veniva arrotolata intorno alla testa, quasi a creare un nido, ed è proprio quella che conosciamo ancora oggi. C'è una figurina di un bambino che è seduto con le ginocchia al petto, quindi rannicchiato con le mani sulle ginocchia, che è un'altra posizione tipica quando noi ci immaginiamo i messicani che dormono sotto il sombrero. E poi ci sono anche degli animali, ecco, naturalmente un popolo che viveva a stretto contatto con una natura difficile, e quindi la presenza dei grandi felini, del giaguaro, del puma e di altri felini che, grazie al fatto che diventano dei, come nel mondo egizio, questi animali vengono tenuti lontani e vengono comandati dallo sciamano. C'è anche la figurina di un cane con le zampine sul muso, e il cane aveva il compito di accompagnare il defunto nell'aldilà, come nell'Egitto, come il dio Anubi. Ecco, volevo proprio arrivare anche a questo, perché molti dei reperti che si possono vedere all'interno delle collezioni del museo hanno a che fare proprio con le tradizioni funerarie, eccetera. Credo di aver già posto la domanda, però la ripongo eventualmente ampliandola. Perché un tempo si dava tutta questa importanza all'inumazione, se vogliamo, e ci sono dei tratti comuni fra le diverse popolazioni? Non so se solo una volta, anche oggi noi. Sì, forse sì, è vero. Noi è normale, no? Sì, o quantomeno sì, ho capito quello che intendi. Sì. Sì, certo che la morte è un passaggio che colpisce chi rimane, soprattutto, e quindi la necessità di ricordare l'antenato, che è in tutti i popoli. E così anche in questo mondo Maya le sepolture non erano in cimiteri, ma nello stesso villaggio, addirittura nel cortile,
Però avevano paura che l'antenato tornasse a disturbare i viventi, quindi veniva anche nel mondo Maya sepolto con del cibo, con la copia degli oggetti con cui lavorare nell'aldilà e soprattutto accompagnato dagli antenati. E queste statuine, ce ne sono tantissime, sono gli antenati. Anche queste statuine sono sonagli, quindi anche queste, vibrando, richiamavano lo spirito dell'antenato che avrebbe accompagnato il defunto nell'aldilà. La paura che il defunto torni è tipica di tutti questi mondi, del mondo romano e anche delle credenze popolari moderne, quindi non è cambiato molto. Il sonaglio poteva eventualmente anche segnalare il ritorno del defunto o non è concepito in tal senso? No, non è concepito in tal senso, non lo richiamavano, forse sì, lo sciamano usava il sonaglio, la musica per far arrivare gli spiriti, sì, ma non nella casa o in questo senso. Però è interessante, no, sottolineare ancora una volta che grazie a questi costumi noi conosciamo parecchio di civiltà scomparse e si possono studiare appunto grazie a tutti questi reperti che vengono rinvenuti. E la fascino dell'archeologia. Questi oggetti, soprattutto la ceramica e gli oggetti in pietra, ci raccontano moltissimo, soprattutto di popolazioni che non scrivevano e quindi bisogna conoscere tramite gli oggetti e le poche fonti che abbiamo di loro. Io direi concludiamo questa puntata, dottoressa, con una riflessione che non c'entra tanto con Trieste d'Arte, però dobbiamo anche farla e riguarda il successo delle serate che insomma si sono susseguite nel giardino del museo. Ce n'è ancora una martedì prossimo dedicata all'Egitto. Avete dovuto mandare la gente a casa anche, insomma, che è sempre un peccato, è sempre triste, però nello stesso tempo denota il successo dell'iniziativa. Sì, abbiamo avuto un afflusso di pubblico enorme, ci aspettavamo perché il tema era Egitto e l'Egitto tira molto e forse da molto tempo che non ne parlavamo. Io ho chiesto 200 sedie, che a tutti è già sembrato molto, e non avevo capito che oltre alle 200 sedie non potevo far entrare le altre persone che sarebbero state in piedi o che si sarebbero portate il plaid, che è anche una cosa molto carina. Purtroppo abbiamo dovuto chiudere e mandar via la gente, per cui se aprivamo i cancelli alle 8, alle 7:15 avevamo già la gente in fila e aperta la porta tutti correvano giù per le scale dell'orto lapidario per prendersi i posti in prima fila, quindi molto entusiasmo, veramente tutti molto soddisfatti. È stata una bellissima esperienza, sono state 4 serate dei martedì e il tempo è stato buono, a parte un po' di bora che disturbava soprattutto la musica, però è stata una bellissima manifestazione. Martedì c'è l'ultima? Martedì 30 è l'ultima serata, parleremo sempre di scrittura egizia, non tanto di geroglifici, ma ricorderemo che gli egizi scrivevano anche in 2 modi più corsivi, perché i geroglifici sono quelli monumentali, scrivevano in ieratico e in demotico, e continueremo a illustrare quello che c'è scritto sui nostri pezzi. E ricorderemo ancora la scoperta della tomba di Tutankhamon, che anche questo è uno dei centenari che cadono nel 22, 100 anni dalla scoperta della tomba, per ricordare che a novembre ospiteremo qui in museo una ricostruzione virtuale, per cui con il visore si potrà gratuitamente, quindi è un'offerta del comune, entrare, abbattere la porta, entrare e scoprire la tomba come l'ha trovata Howard Carter nel 1922. Dottoressa, tanti appuntamenti. Grazie per essere stata con noi anche questa settimana. La prossima volta che ci vediamo sarà all'orto lapidario. Sì. La mia sezione è separata perché non mi bastava tutto questo edificio e quindi anche in castello il lapidario Tergestino. Chiudiamo allora qui questa puntata di Trieste d'Arte, grazie a tutti, appuntamento alla prossima settimana.